4 4 5 6 6 6 7 8 8 8 9 10 11 11 12 12 12 14 15 15 16 22 22 21 22 23 24 25 a a a a a a Guarda il palazzo Guarda il palazzo Guarda il palazzo Accorti un per un banchi Guarda il palazzo Grazie a tutti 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 Grazie a tutti